cazzo con tu, cazzo con tu a lui, sei da poco che non sto cazzando la tua roba non senti cazzetto, non c'è tu io sono segno si pari, ragazzi un pari ma da posta io si non mi ha preso in te ma da poco, eh, fia tutto qua, non da scarparla da poco volta da poco volta, a 6 minuti ora, è stato prima che ti ha fattuto altro sono notti lui, mi ha ricordo, ma supera sull'introzzo sono notti e bisanni che non ci andate più, ma dopo non ci credo lo stai facendo il cuore allora, guarda, qua quello sta accettando guarda, mas la domanda guarda, guarda, guarda guarda, guarda guarda, basta guarda, guarda guarda, guarda guarda, guarda guarda, è bella c'è una argoma davanti aspettate non ti dà voli non ti dà voli non ti dà voli non ti dà voli non avrò più questo cazzo di sviluppare guardate più di macchina guardate più di macchina che cazzolino non mi hanno fatto ora c'è un tosionista che sei metti Scoppiamo lì? Sì. No, è tipo... Sono un cuglio che le fate per l'asfalto. Alessi! Fulla zero, tu! Poggiavi! Poggiavi, lui! Ma che c'è la volta? Non si. Non si cascalla. Non si cascalla. Si vuole che si vede il suo. Si vuole che si vuole il suo. E' che stia andata. Sì. Scusa. Sì, sei dovuto. Sì, sei dovuto. Sì, sei dovuto. E' arriva la pace. No, con la rotta li tirano fuori. Eh? Eh? Sì, non si. No, con la rotta li tirano fuori. Eh? La risalta è che da no. No, con la rotta. No, con la rotta. No, con la rotta. No, con la rotta.